Sono partite le atlete della prima serie del 2000 Siepi Allieve, è stata una comunicazione di servizio, ci dicono che c'è un pulmino, un furgone con le luci accese della Cari Rieti, quindi la studentessa Rieti, furgone con le luci accese nel parcheggio. E ancora uno splendido sole ad accompagnare le atlete e gli atleti in questa prima giornata dei campionati italiani allievi di Jesolo. La grande atletica che ritorna in questa splendida cittadina balneare. L'anno scorso gli allievi erano a Sulmona, quest'anno è toccato nuovamente a Jesolo, così come nel 2013. Se ne vanno via in due, il numero 141 Elisa Dal Piazza e il numero 139 Simona Conti. Dal Piazza per l'Athletic Club Belluno, Conti per la Bracco Atletica. Altro passaggio per le atlete delle Siepi, sosteniamole! Sempre il numero 141, quello di Elisa Dal Piazza a guidare. Elisa Dal Piazza con il dato di 8, 12 e 18. In video i nominativi delle atlete che si sono qualificate per la finale del salto con l'asta. Ricordiamo, finale del salto con l'asta prevista per domani alle ore 15. Sono Maria Roberta Gherca dell'Atletica Velletri, Martina Molinaro Malignani Udine, Gaia Bonessa Costorino, Lucrezia Lavelli Atletica Piacenza, Martina Turco studentessa Rieti Andrea Minardi, Lara Dalla Porta, la Garina Cruz Team, Margherita Scalfi, Cus Pro Patria Milano, Rebecca De Martini, Atletica Bruniera Friulintagli, Nikita Lanciotti, Team Atletica Marche, Federica Pregnolato, Atletica Piemonte, Beatrice Gibellini, la Fratellanza Modena e Alessia Casale, Cus Trieste. È sempre il numero 141 a guidare la gara in questa prima serie dei 2000 Siepi, il numero è quello di Elisa Dal Piazza, nel 1999 dell'Athletic Club Belluno, accreditato di 8, 12 e 18. Giustamente distanziate tutte le altre atlete che inseguono. Allora ricordiamo a tutti i presenti che il materiale perso, dimenticato o ritrovato va consegnato o cercato al TIC, quindi invitiamo tutte le persone che trovassero del materiale
disperso a portarlo per favore al TIC, così come coloro che cercano qualcosa di perso di andare a chiedere direttamente al TIC. Continua la cavalcata solitaria di Elisa Dal Piaz, questa prima serie dei 2000 siepi allieve. Seconda posizione Anna Patelli dell'Atletica Bergamo, quando è iniziato ormai l'ultimo giro per l'atleta al comando Elisa Dal Piazza, ora che inizia l'ultimo giro anche l'atleta di Bergamo. Quasi un centinaio di metri di vantaggio per la Dal Piaz, quando mancano ormai poco più di 200 metri alla conclusione. Ed ecco l'ultima riviera per l'atleta di Belluno. Presenta da sola qui sul rettilineo per sentire l'applauso del pubblico di Jesolo. Elisa Dal Piazza aveva un accredito di 8,12, demolisce questo suo accredito e si aggiunge a questa prima serie con il tempo ufficioso di 7:36:49. Seconda posizione Gloria Busti della Fondazione Bentegodi e in terza posizione Anna Patelli della Atletica Bergamo 1959 Traverso. È la presentazione della serie degli atleti migliori con i migliori accrediti per quanto riguarda i 2000 siepi allieve. Sono partite gli atleti accreditati nei tempi migliori nei 2000 siepi: Lupano, Silva, Paccamiccio, Romano, Rifiuto, Fumagalli, Griglio, Mondonico, Barone, Fontana, Bazzani, Carraro, Destini, Menia e ancora Cavalli, Schiff, Fabiani, Palumbo e Locatelli.
questa gara del 2000 Siepi il miglior accredito è quello di Linda Palumbo, atleta trentina, Atletica Clarina, allenata da Claudio Tavernini con 7, 12 e 42. Qualche centesimo in più per Arianna Locatelli della Pro Sesto Atletica, 7, 13 e 28. La sfida dovrebbe essere presumibilmente tra queste due atlete, ma anche Ludovica Cavalli della Trionfo Ligure, 7, 27 e 31. La campionessa uscente nel 2000 Siepi è Erika Sorrentino, che l'anno scorso aveva vinto con il tempo di 7, 05 e 92. Allora ripetiamo una notizia che serve sicuramente a tutti e chiediamo a tutti i presenti se viene ritrovato qualcosa di non vostro oppure c'è stato uno scambio casuale di borse o contenitori delle scarpe o qualsiasi altra situazione. Il punto di riferimento per tutti è il TIC, per cui se trovate qualcosa di dimenticato non vostro portatelo al TIC, se cercate qualcosa di perso andate a chiedere al TIC. Se tutti fanno così ritroviamo tutto. Grazie. Subito ritmo sostenuto in questa seconda serie della gara delle siepi allieve. Si è già fatta parecchia selezione. Linda Palumbo, Atletica Clarina Trentino, con il numero 155, con lei anche l'atleta con il pettorale numero 143, Erika Fabiani della Axi Italia Atletica, poi a seguire il numero 161, Giulia Schiff del Corpo Libero Athletics Team. Ancora in quarta posizione Arianna Locatelli della Pro Sesto Atletica. Se ne vanno via in 5, si forma un gruppetto di 5 atlete, le prime 3 molto vicine tra loro. Ecco le atlete ancora che si apprestano al passaggio alla riviera. Mutata la situazione, è sempre Linda Palumbo, l'atleta della Clarina, la trentina, a guidare, a tenere alto il ritmo. Sempre in 5 comunque, molto vicine tra loro. Anche se perde qualcosa in questa fase di gara, Arianna Locatelli della Pro Sesto Atletica. Sempre Palumbo a guidare la gara, l'esile atleta trentina, che è anche l'atleta con il miglior accredito, 7, 12 e 42. Se ne vanno via in 4 in questa fase di gara. Non molla Linda Palumbo, è sempre lei a dettare il ritmo, a guidare la gara. Quando tra qualche istante udiremo il suono della campana inizierà l'ultimo giro.
prende qualche metro di vantaggio la portavalori trentina, i colori dell'Atletica Clarina, la ragazza di Claudio Tavernini. Al secondo posto sempre Erika Fabiani dell'Ax Italia Atletica. Si delineano le posizioni con Palumbo a seguire Fabiani e poi Schiff. Allunga ancora l'atleta della Clarina, Linda Palumbo, classe 1999. Ultima riviera. E ormai è tutta in discesa la gara per Linda Palumbo, si presenta da sola sul rettilineo. Eccola qui la ragazza trentina, Linda Palumbo davanti a Erika Fabiani. E un altro titolo va in Trentino per Linda Palumbo, Erika Clarina. Ancora un tempo, 7:09:23, poi Erika Fabiani. E un grande recupero in terza posizione. Ludovica Cavalli, un grande recupero e riesce a riagguantare la terza posizione, lei che aveva anche il terzo miglior accredito in gara. Dunque Palumbo, Fabiani e Cavalli, questo è il podio di questi 2000 siepi allievo. Mentre è iniziato anche il secondo gruppo del giavellotto, per il momento 50:02 per Simone Silvestri del Trieste Atletica, mentre si susseguono ancora gli arrivi dei 2000 siepi.